quando due frazioni si dicono equivalenti? Allora, in base a quello che abbiamo detto nel precedente video, una frazione n su d la possiamo rappresentare come n volte 1 fratto d. Se 1 fratto d è una parte dell'intero, cioè dell'unità, n per 1 fratto d sono n parti dell'intero. Quindi in base a questo due frazioni sono equivalenti quando rappresentano la stessa parte dell'intero. D'accordo? Si scrive con questo simbolo l'equivalenza tra due frazioni, quindi date due frazioni n su d ed n' su d', questi sono equivalenti quando rappresentano la stessa parte dell'intero. Dal punto di vista del calcolo, invece, se noi chiamiamo prodotti in croce il prodotto tra il numeratore dell'una e il denominatore dell'altra, ok? E viceversa il denominatore dell'una con il numeratore dell'altra, due frazioni sono equivalenti quando questi due prodotti si equivalgono, cioè quando n per d' è uguale a d per n'. Va bene? Quindi sono due le definizioni di frazioni equivalenti. Una non operativa, le frazioni sono equivalenti quando rappresentano la stessa parte dell'intero, una invece operativa, quando invece i loro prodotti in croce sono uguali tra il numeratore e il denominatore rispettivamente. Ok? Facciamo quindi l'esempio di frazioni equivalenti. 2 quinti è equivalente a 6 quindicesimi. Vediamo un po'. Prodotto in croce, 2 per 15 è uguale a 5 per 6. Certo, 30 a primo membro a sinistra dell'uguale, 30 al secondo membro a destra dell'uguale. L'uguaglianza è soddisfatta e quindi queste due frazioni sono equivalenti. Va bene? Passiamo ora a quella che è, a pagina 79 del libro, la proprietà invariantiva delle frazioni. È una proprietà che abbiamo già visto. È la proprietà invariantiva della divisione. Va bene? Se si moltiplica o si divide numeratore e denominatore di una stessa frazione per uno stesso numero diverso da 0, si ottiene una frazione equivalente alla frazione data. Quindi per trovare una frazione equivalente a una frazione assegnata è sufficiente far cosa? Moltiplicare per uno stesso numero il numeratore e il denominatore della frazione assegnata. Va bene? Andiamo qui con l'esempio appena fatto. 2 quinti. Vogliamo trovare una frazione equivalente a 2 quinti moltiplicando numeratore e denominatore per uno stesso numero. Supponiamo, moltiplichiamo per 3. Ho scelto a caso questo fattore? Non l'ho scelto a caso perché 2 per 3 fa 6 e 5 per 3 fa 15. Eccoci qua, ho trovato la frazione equivalente di prima. Va bene? La proprietà invariantiva quindi funziona. D'accordo? La proprietà invariantiva la si può applicare anche nella semplificazione di frazioni. Quindi si semplifica una frazione quando si divide il numeratore n ed il denominatore d per uno stesso numero diverso da 0. Va bene? Quindi se parliamo di semplificazione di frazioni, noi vogliamo semplificare. Quindi questa è trovare una frazione equivalente. Adesso invece noi vogliamo semplificare 6 quindicesimi, dividiamo numeratore e denominatore per uno stesso numero diverso da 0, cioè dividiamo per 3, cosa troviamo? Troviamo proprio 2 quinti. In questo modo abbiamo semplificato la frazione 6 quindicesimi, quindi semplificata
la frazione 6/15. Ovviamente, quando semplifichiamo una frazione, troviamo una frazione equivalente a quella data. Va bene? Abbiamo applicato quindi in un verso e nell'altro la proprietà invariantiva. Arriviamo quindi a una definizione importantissima, cioè la definizione di frazione ridotta ai minimi termini. Quando una frazione è ridotta ai minimi termini? Una frazione è ridotta ai minimi termini quando numeratore e denominatore sono numeri primi tra loro. Cioè, quando numeratore e denominatore non hanno divisori in comune diversi da 1. Ok? Quindi l'unico divisore che hanno in comune è 1. Va bene? Questa frazione la chiamiamo, anche questa, n su d, è ridotta ai minimi termini quando n su d sono primi tra loro, cioè quando il massimo comune divisore tra n e d è uguale a 1. D'accordo? Quindi per ridurre una frazione ai minimi termini occorre anzitutto calcolare il massimo comune divisore tra numeratore e denominatore. Facciamo quindi questo esempio. Riduciamo ai minimi termini la frazione 8/12. Per ridurre ai minimi termini la frazione 8/12 dobbiamo prima calcolare MCD tra 8 e 12, chiaramente scomposti in fattori: 2 alla terza è il primo, 2 alla seconda per 3 il secondo. Qual è la definizione operativa di massimo comune divisore? È il prodotto tra tutti i fattori comuni presi una sola volta e derivati al più piccolo esponente che compare nella scomposizione. 2 alla seconda risponde a questa definizione operativa. Ok, quindi 2 alla seconda è proprio il prodotto tra tutti i fattori comuni presi una sola volta, quindi l'unico fattore in comune è 2, presi una sola volta e derivati al più piccolo esponente. 2 alla seconda è uguale a 4. Quindi per ridurre ai minimi termini la frazione 8/12 dobbiamo dividere per 4 numeratore e denominatore. Cosa otteniamo? Otteniamo 2/3. Quindi abbiamo operato una semplificazione della frazione 8/12 riducendola ai minimi termini. 2 e 3 sono numeratore e denominatore primi tra loro, infatti il massimo comune divisore tra 2 e 3 è proprio 1. Va bene? Quindi, ripeto, questa frazione 2/3 è ridotta ai minimi termini. D'accordo? Arriviamo ora finalmente al punto clou del nostro passaggio, dalle frazioni ai numeri razionali. Abbiamo visto che ci sono delle frazioni che, pur essendo diverse tra loro, va bene, rappresentano la stessa parte dell'intero. Consideriamo per esempio 8/12 e 2/3. Rappresentano la stessa parte dell'intero. Va bene? Ok? Queste frazioni vengono chiamate frazioni equivalenti. Quante sono le frazioni equivalenti, per esempio, a 2/3? Beh, abbiamo 8/12,
d'accordo? Abbiamo 4 sesti, se noi moltiplichiamo 2 terzi per 2 numeratore e denominatore, otteniamo 4 sesti, quindi 4 sesti, 8 dodicesimi, moltiplicando per 4, se moltiplichiamo per 5 cosa abbiamo? 10 quindicesimi, se moltiplichiamo per 10, 20 trentesimi, eccetera, eccetera. Possiamo avere infinite frazioni equivalenti a 2 terzi, d'accordo? Con 2 terzi ridotto ai minimi termini. Andiamo a considerare un'altra frazione ridotta ai minimi termini. Un settimo. Quante frazioni equivalenti ho a un settimo? Infinite. Moltiplico per 2, numeratore e denominatore, moltiplico per 3, ne posso trovare quante voglio. Quindi ogni frazione ridotta, mi raccomando, ai minimi termini, porta con sé un insieme infinito di frazioni ad essa equivalenti. Va bene? Quindi possiamo definire quelle che sono classi di frazioni equivalenti. Va bene? Quindi possiamo, oltre a dirle a parole, possiamo chiaramente esprimere in notazione insiemistico con diagrammi, semplici diagrammi di Euler-Robin, va bene? Ok. La classe di frazioni equivalenti a un settimo cosa sarà? 2 quattordicesimi, 3 ventunesimi, 4 ventottesimi, eccetera, eccetera. Va bene? Con puntini, puntini, chiaramente espressi una sola volta, indico che questo insieme è un insieme infinito. La classe di frazioni equivalenti a 2 terzi è 4 sesti, 6 noni, 8 dodicesimi, come abbiamo visto prima, puntini, puntini, puntini. Infinite, abbiamo infinite frazioni appartenenti alla classe 2 terzi. E così via. Per ogni frazione ridotta ai minimi termini possiamo, ad ogni frazione ridotta ai minimi termini possiamo associare un insieme di infinite frazioni equivalenti. Abbiamo quindi la seguente definizione a pagina 80 del libro, va bene? Beh, siamo a pagina 80 del libro, possiamo quindi definire il numero razionale assoluto, ok? In seguente modo: ogni classe di frazioni equivalenti è definito come un numero razionale assoluto ed è rappresentato da una qualunque frazione del raggruppamento. Solitamente si sceglie la frazione ridotta ai minimi termini. D'accordo? Quindi un numero razionale assoluto, alla fine, è una classe di frazioni fra loro equivalenti. Il numero razionale assoluto 2 terzi non è nient'altro che l'insieme di frazioni tutte equivalenti tra loro. 6 noni, puntini, puntini, puntini. Ok? 2 terzi in questo caso è definito come numero razionale assoluto. Ecco che una frazione è come se diventasse un insieme infinito di frazioni. Allo stesso modo, il numero razionale assoluto, un settimo, è rappresentato da questo insieme infinito di funzioni. 2 quattordicesimi, 3 ventunesimi, eccetera, eccetera. Va bene? Un settimo e 2 terzi sono le due frazioni ridotte ai minimi termini. Un settimo e 2 terzi rappresentano i due numeri razionali assoluti, rappresentano quindi queste classi di frazioni equivalenti, rappresentano le loro rispettive classi di frazioni equivalenti. Va bene? Possiamo quindi finalmente definire il numero razionale. E qui ci siamo. Il passaggio è concluso. Il numero razionale, a pagina 82 del libro, abbiamo la definizione, è una classe di frazioni fra loro equivalenti. Benissimo. Rappresentata dalla frazione ridotta ai minimi termini
n su d, attenzione, con n però stavolta appartenente a z, d appartenente a z interi e d diverso da 0. D'accordo? Quindi ci siamo staccati da quella che era l'appartenenza di n e d all'insieme di naturali, va bene, passando stavolta all'insieme degli interi. Perché? Perché per comodità siamo arrivati con n e d appartenenti naturali al numero razionale assoluto, va bene? Quindi qua non si considerava assolutamente, come dire, la distinzione tra positivi e negativi. Valore assoluto della frazione. Benissimo. Qua invece, adesso, diamo il segno alla frazione. D'accordo? n appartiene a z e d appartiene a z. Ripetiamo, un numero razionale è una classe di frazioni tra loro equivalenti rappresentata dalla frazione ridotta ai minimi termini, d'accordo? n su d, dove n è un numero intero e d è un numero intero. Mi raccomando sempre d diverso da 0, ok?